to tears, remember, someday it'll all be over. One day we're gonna get so high. Though it's darker than December, what's ahead is a different color. One day we're gonna get so high. Buongiorno. Buongiorno. Senta, volevo avere un po' di informazioni su Trento, Montebondone e dintorni. Sì, volentieri. Innanzitutto per quanto riguarda le strutture alberghiere. Allora, in tutti e due i territori può trovare strutture a partire dagli hotel 4 stelle sino a bed and breakfast, agriturismi. Senta, un'altra Sì. curiosità, parlavo di Trento, Montebondone e Valle dei Laghi, quindi come siamo collocati? Sì, abbiamo la fortuna appunto di avere un territorio decisamente diversificato, quindi si parte dalla città di Trento, quindi città sede culturale e museale, sino a spostarsi su Montebondone e sulla Valle dei Laghi. Ho visto che diceva che si tratterà una settimana, mi permetto di segnalarle la Trento Roveretto Card. Si tratta di una card che ha il costo di 20 euro, ha validità 48 ore e gli dà l'ingresso gratuito a tutti i musei di Trento, Rovereto e i principali castelli del Trentino, inoltre la possibilità di usufruire dei mezzi di trasporto sia autobus extraurbani che treni regionali sempre per le 48 ore. Un'ultima informazione sì. e poi non la disturbo più, prometto. Montebondone, come Sì. si arriva? C'è un collegamento volendo Sì. partendo da Trento? Nei periodi di stagione effettuiamo un servizio skibus che proprio con la partenza dall'autostazione oppure dal piazzale Zuffo che è all'uscita dell'autostrada vi porta direttamente su Montebondone. Ecco. Va bene, io Santa la ringrazio per tutte queste informazioni, Ci prendo mancherebbe. il materiale e allora inizio la mia vacanza. Volentieri, buon soggiorno. Allora. Grazie a lei, arrivederci. Arrivederci. Close to tears, remember, someday it'll all be over. One day we're gonna get so high. Though it's darker than December. Poi un moretto, Sì, una pastina alla frutta, se poi mi fa anche un pacchettino regalo. certo, ben volentieri. Senta, io sono un po' inopportuna, ho visto che lei è qui, io ho già fame, sono un po' abbastanza golosa. Mi può consigliare un dolce tipico veramente di questa zona? Ma sicuramente i basini di Trento, se lei non li ha ancora assaggiati. I basini di Trento, che sono? I basini sono una meringa speziata riattaccata con del cioccolato fondente. Abbiamo dei nostri famosi gigli e poi le classiche. Senta signora, siccome è stata così gentile, le posso offrire un caffè magari insieme ai basini trentini? Volentieri. Elda, ma tu che cosa fai qui a Trento? Ma mi occupo di promozione turistica. Vedi, io lo sapevo, guarda, sono sempre fortunata. E quindi cosa mi consigli di vedere in questa mia settimana qui a Trento e dintorni, anche Montebondone? Sono tantissime le opportunità che puoi sfruttare in questi giorni. Ti suggerisco di visitare la Piazza Duomo, dove c'è la Fontana del Nettuno, dove puoi raggiungere sull'antico percorso imperiale il Castello del Buon Consiglio. Anche sul Monte Bondone hai l'imbarazzo della scelta, puoi fare sci alpino, sci nordico, alla Conca delle Viote, ma puoi anche provare la tavola da snowboard. Per esempio dal 14 al 17 febbraio abbiamo un grande evento internazionale che è il Trentino Rocky Fest, proprio per giovani snowboardisti dai 14 ai 17 anni. Bello! Come ti dicevo abbiamo anche la Valle dei Laghi dove ci sono dei paesaggi unici e anche eventi che sono più verso la proposta enogastronomica. Mi hai convinto, ritorno. Intanto senti, mangiamo i nostri biasini, mi hai detto che si chiamano. It was me and you, 'cause we are gonna be forever, you and me. You will always keep flying high in the sky of love. Don't you think it's time you started doing what we always wanted? One
sono incuriosita di Monte Bondone e quindi ho detto voglio andare a vedere su cosa c'è. C'è posto? Vorrei Sì, rimanere una disponibilità, settimana. qualcosa ne abbiamo ancora, certamente, quindi possiamo ospitarla ben volentieri. Quanto costa una camera? Le faccio vedere subito, Sì. guardi, molto molto semplice. In questo periodo siamo a 75 euro a persona al giorno in mezza pensione, quindi cena e prima colazione. In questo prezzo sono inclusi tutti i nostri servizi dell'hotel, quindi l'accesso alla piscina, il garage custodito, naturalmente al coperto per l'autovettura, così è tranquilla e fa una bella vacanza. Abbiamo ovviamente la nostra animazione e tutti i servizi dell'hotel. Ah, che bello. Senta, una curiosità, leggo Sì. qui Family Suite. Cosa... Sì, abbiamo delle come- family suite che sono molto confortevoli e sono veramente l'ideale per le famiglie in quanto sono su 2 livelli, di modo che si riesce ad avere un po' di intimità sia per i genitori che per i bambini o i ragazzi. E poi il centro benessere, guarda qui le piscine. Quello è un po' il Sai, nostro non fiore manca, all'occhiello, difatti. Lì sicuramente riuscirà a rigenerarsi al meglio. Senta, un'ultima informazione, qui davanti passa anche una navetta, un autobus, ma che Certo, porta c'è lo più- skibus che porta sia a Trento che alle Viotte, una zona naturalistica molto vicina, a circa 3 km da qua. Colazione a che ora c'è? La colazione è dalle 8 alle 10 la mattina, la teniamo giù dal letto un po' presto per essere Vabbè, pronta e dinamica ovviamente. per andare a E invece sciare. la cena? La cena è dalle 7:30 alle 8:30, comodamente si accomoda in sala e i nostri ragazzi la serviranno al meglio. Cucina tipica, sì. Tipica, perfetta. non si Io preoccupi. mangio, sembra ma mangio. Vedrà. Senta, va bene, mi ha convinto. Allora vado, prendo una camera per me. Perfetto, ora Va bene? l'accompagno volentieri. You say you want a revolution. Well, Buongiorno, vorrei avere un po' di informazioni sul costo dello ski pass giornaliero e settimanale. Indubbiamente, per quanto riguarda il giornaliero, costa 29 euro, il giornaliero che potrebbe essere giornaliero festivo o feriale. Per quanto riguarda il settimanale invece partiamo da 125 euro. Senta, ho letto che c'è la Ski Family in Trentino, che cos'è? Per l'adulto paga il prezzo di listino, dopodiché per i figli vengono dati in promozione fino all'età di 18 anni. Ah, quindi fino a 18 anni hanno accesso gratuito. Un'ultima informazione, che piste ci sono più o meno? Quante sono difficili, facili? Direi che ci sono le varie opportunità per poter sciare sia dal principiante alla persona esperta, insomma, c'è un po' di tutto. Insomma, le vedo abbastanza grandi, quindi e larghe. Va bene, senti, intanto mi fa il biglietto per il giornaliero. Ecco qua, prego. Senta, a che ora chiudono gli impianti? 16,45. 16:45, ok, la ringrazio. Si figuri, grazie a lei. revolution. Well, you know, we all wanna change the world. You tell me that it's evolution. Well, you know, we all wanna change the world. But when you talk Buongiorno. Buongiorno. Senta, io mi sono innamorata di questo posto, ho visto che c'è un anello di sci di fondo meraviglioso. Come funziona anche per il noleggio? Noi qui abbiamo il noleggio, col noleggio abbiamo anche la scuola di sci. Per cominciare io ti consiglio la tecnica classica. Noleggiamo gli sci, gli scarponi. Tecnica classica. Gli scarponi o scarpe si chiamano in questo Le caso? scarpe. Scarpe, ok. Ecco qui le scarpe, Oh, ecco qui. provale. Ecco qui gli sci giusti per te. Senta, e quanto viene il costo appunto del noleggio sia per un giorno o per una settimana? Allora, il noleggio giornaliero costa 12 euro. Se fai tu facendo la lezione con i maestri di sci hai uno sconto di 3 euro sul noleggio, quindi per te costa 9. 9 euro. Il settimanale invece costa 35 euro. E un'ultima informazione, la scuola di fondo dove si trova? La scuola basta passare questa porta e c'è l'ufficio della scuola. Ah, quindi proprio siamo attaccato. collegati. Ok, va bene. Allora vado direttamente di là così mi prenoto anche la lezione. Ok. Intanto la ringrazio. alright, alright. Salve.
Salve, sento, ho appena noleggiato tutto l'occorrente per fare sci di fondo, però sono principiante, quindi volevo fare magari qualche lezione. Certo. E lei è da sola? Sì, sono da sola. Allora noi per le lezioni private di una persona il nostro costo di lezione è di 32 euro, quindi può tranquillamente uscire anche subito con un maestro senza problemi. Senta, allora intanto sicuramente sì, faccio questa lezione, poi se è possibile farla per tutta la settimana. Certo, ci mettiamo d'accordo in base ai suoi orari e ai nostri e troviamo insomma l'ora adatta alle nostre esigenze. E c'è posto adesso? Certo, sono io libero e possiamo andare tranquillamente a fare la lezione. Guarda, Ok, ti lascio anche il grazie. mio libretto dove ci sono tutte le informazioni, sia il numero di telefono che il costo delle lezioni. Va bene, ok, allora andiamo. Andiamo. Allora Adele, non so se hai visto sotto la nostra punta della scarpa c'è un ferretto. Sì, Ok? Eccolo. Incrociamo davanti una gamba così e con la racchetta cerchiamo di pulire bene. Adesso ti faccio provare con l'altro, stessa operazione. I bastoni ci servono per spingerci avanti. Proviamo a fare dei saltelli sul posto, pian piano, così. Vai, prova pian piano, vai. Ecco. Vuole già anche più bassi, però continui. Nel fondo ci sono due grandi famiglie, che sono la tecnica classica e la tecnica libera o sketting che si chiama. Noi oggi, e anche quella che facciamo di solito provare ai nostri clienti per iniziare, è la tecnica classica. Mamma mia che bella! Senta, io ho ordinato la polenta col goulash, ma non so che cos'è, posso sapere com'è fatta? Ve lo faccio spiegare da chi l'ha realizzata. Grazie, io intanto mangio allora. Buon appetito. Grazie. When you're close to tears, remember someday it'll all be over. One day we're gonna get so high. Bisogna prendere 2 kg di scotonna di sottospalla, tagliarla a cubetti circa di 30-40 grammi l'uno, dopodiché si tagliano le cipolle grossolanamente, si fanno rosolare, a parte si rosola la carne in una padella antestante perché sennò produce troppa acqua e si unisce alle cipolle precedentemente appassite. Dopodiché si fa un trito di finocchio e semi di cumino e aglio, si fa leggermente rosolare e si tiene da parte. Una volta rosolata la carne si bagna con del vino rosso, una volta asciugato si cosparge di farina e si copre col brodo. Dopo 3/4 d'ora di cottura si versa il composto di aglio, cumino e finocchio, si lascia andare, si mette al minimo, si aggiusta di sale, si lascia andare per circa 4-5 ore. Think it's time you started doing what we always wanted. One day we're gonna. One day maybe we'll be all Adele! Sì, ciao, guarda! Ehi, va bene? Tutto bene, sì. Ciao! Ciao. Che fai qui? Sono qui per l'episodio. Mi posso accomodare con voi? Vieni.
l'albergo proprio qui vicino, ho detto vado a vedere, ho visto tutto il movimento, insomma, che cos'è? Di serate illuminate con lo sci notturna e sono 3 piste che sono aperte. Senti, e voi che fate a Trento generalmente la sera? Io lavoro in un locale anche, dopo quando posso vengo qua. Ho capito, e voi invece che fate? Io mi occupo dell'intrattenimento musicale, gli eventi qui in Mondone sono tantissimi, specialmente in questa stagione invernale, in questo 2013. Poi Trento è una città che nel suo piccolo offre tantissime possibilità di divertimento e hai la possibilità di passare dal ristorante al pub al locale che ti fa le 4 di mattina in centro. Don't you think it's time you started doing what we always wanted? One day we're gonna get so high, 'cause even the impossible is easy when we got. Senta, volevo avere un po' di informazioni sul Castello del Buon Consiglio. Il Castello del Buon Consiglio è stato la sede dei principi vescovi, è uno scrigno d'arte, nasce attorno al XII secolo e poi si sviluppa in senso più orizzontale che verticale, prima come fortezza medievale, poi come sede prestigiosa rinascimentale. Siamo qui in una delle sale che appunto furono realizzate dal principe vescovo attorno al 1500. È sempre visitabile, sempre aperto, ci sono degli orari? Gli orari variano fra l'estate e l'inverno, ma diciamo che le giornate di chiusura sono pochissime. Senta, più o meno quante stanze ci sono, insomma, da visitare? Perché è molto grande, poi visto che fuori c'è un giardino. Il castello è enorme, sono migliaia di metri quadrati, comprendendo anche i giardini. Una curiosità, prima ho visto che qui erano raffigurati anche altri castelli, ce ne sono diversi nella zona. Il Castello del Buon Consiglio è la sede principale di una rete di castelli, sono centinaia i castelli del territorio e ogni anno vedono anche animazioni, iniziative. Se io dovessi magari visitare anche gli altri castelli, dove posso trovare delle informazioni? C'è un sito? A chi posso rivolgermi? C'è senz'altro il sito Trentino SPA, ma anche la PT di Trento. Va bene, io tanto la ringrazio. Lei è? Franco Marzatico, direttore. Ah, grazie allora direttore. He won the lottery and died the next day. It's a black fly in your Chardonnay. It's a death row pardon, 2 minutes too late. Senta, io sono rimasta colpita dall'ingresso. Sono 2 gallerie o sbaglio? Una bianca e l'altra nera? Sì, proprio così. Ci troviamo all'interno del Dos Trento. Nelle gallerie di Piedicastello, dove fino al 2006 passava la maggior parte del traffico cittadino, e siamo nella vecchia tangenziale della città. È una mostra sulla storia dello sci nordico, delle discipline nordiche, quindi sci da fondo e salto con gli sci. Nella galleria nera la parte diciamo più scenografica del percorso espositivo, e in una terza parte diciamo uno spazio espositivo più dedicato al multimediale, grandi esposizioni, grandi filmati, grandi video. Quindi c'è la possibilità anche di vedere insomma dei filmati storici così. Sì, ci sono molti filmati d'epoca, recenti, meno recenti, e abbiamo recuperato un po' di attrezzatura dei personaggi più importanti, dei pionieri dello sci. Abbiamo cercato di raccontare la Valle di Fiemme non soltanto per quanto riguarda il legame che ha con la storia dello sci, ma anche per quelle che sono le sue attrazioni turistiche, le sue specificità da un punto di vista storico e anche la tradizione delle proprie istituzioni. Fino a quando rimane aperta la mostra? Rimane fino alla fine di giugno, 30 giugno 2013. Quindi insomma... Quindi c'è tempo, per tutto il periodo dei mondiali e poi fino E tra l'altro ho letto anche ingresso libero, quindi sì, non c'è un biglietto. Libero. E poi la Fondazione Museo Storico del Trentino ha un servizio della didattica, quindi è possibile su prenotazione organizzarsi per avere visite guidate. Va bene, grazie, allora io vado. He won the lottery and died the next day.
Chardonnay. Ciao Andrea. Andrea, come stai? Bene, tu? Bene, bene, bene. Io ho approfittato immediatamente dell'invito di ieri sera. Hai fatto benissimo a venire, però c'è solo una condizione. Sì, dimmi. Ti siedi e assaggi quello che ti offriamo noi. Va bene, allora non parlo più, mi affido a te. Perfetto. I galletti vengono praticamente messi a marinare con una specie di salamoia fatta con del sale aromatico, del pepe, un pochettina di paprika e della senape. Vengono lasciati a marinare per circa 24 ore e poi dopo vengono cotti allo spiro, insomma pian piano, così si cuociono bene ma senza diventare stopposi. Invece per lo stinco, con del sale aromatico, del pepe e della senape, viene lasciato sempre a marinare circa 24 ore, poi dopo viene messo appunto in placca con delle cipolle tagliate a quadretti sopra, insomma cotto in forno più o meno sui 150 gradi e dopo ultimate quelle più o meno 2 ore e mezza, 3 di cottura, viene servito così con il suo sugo e le patate a parte, insomma. You won the lottery and died the next day. It's a black fly in your Chardonnay. It's a death row. Va bene, com'è andata allora? Direi bene, guarda, non ho lasciato nulla. Sono contento. Dai, sediti con me così almeno ci facciamo 2 chiacchiere. Volentieri. Senti, ma questo locale quando l'hai aperto? Ma siamo aperti da 4 mesi. Pochissimo. Pochissimo, sì. Andrea, di sera che cosa organizzate? Ma la sera siamo aperti a tante iniziative, abbiamo musica dal vivo, serate, tanto divertimento. Il pranzo invece abbiamo i pranzi convenzionati a menù fisso. Se poi tornerai a trovarci abbiamo anche 10 appartamenti nei piani superiori. Ah, addirittura? Tutto pronto. E allora ti auguro un in bocca al lupo per il tuo locale. Crepi, grazie. It's like rain on your wedding day. It's a free ride when you've already paid. It's the good advice that you just didn't take. And who would have thought it figures? Mr. Play It Safe was afraid to fly. Senta, mi hanno consigliato questa cantina per acquistare una vera grappa DOC trentina. Ma direi che è capitata bene. Ah, mi hanno consigliato giusto, bene, sì. meno male, meno male. Però tra l'altro vedo anche tantissimi altri prodotti. Sì, noi siamo un'azienda agricola e distilleria, diciamo ciclo completo, dal vigneto alla grappa. Ecco, le faccio assaggiare un goccio di vino Santo Trentino, che è il prodotto sicuramente più rappresentativo dell'intero territorio. La particolarità sta proprio in questo fatto che fa questo appassimento molto molto lungo. Qui fino a 20 anni fa c'erano 14 distillerie, praticamente una ogni famiglia. Senta, ma è importante anche il territorio nel quale siete per far sì che, insomma, che c'è questa grande produzione di distillati? Ma diciamo che in Trentino la grappa è un prodotto che esce particolarmente bene per una serie di fattori. Questo invece che cos'è? Quello è un liquore sempre fatto con la grappa, fatto con i lamponi. Poi c'è tutta una serie di grappe di vitigno fatte appunto con la nosiola, che è questo vitigno appunto da cui si fa anche il vino santo. Io poi tra l'altro ho visto, insomma, che la sua azienda è familiare come lei ha detto, però è anche bella estesa, quindi immagino che fate anche altri prodotti oltre Sì, ai grappi noi distillati. partiamo proprio dalla campagna, dall'inizio. Noi abbiamo 7 ettari di vigneto e oliveto che lavoriamo in agricoltura biologica e biodinamica già da parecchi anni. Ricaviamo anche qualche bottiglia di olio. Senta signor Poli, io me le ricomprerei tutte, però a questo punto mi deve dire anche quanto costano. Ce ne sono da vari prezzi, insomma. Ce ne sono, diciamo, si parte dalla grappa bianca classica che costa i 13 euro, per arrivare alla grappa di vino santo, che è, diciamo, il prodotto all'apice, insomma, e che ne costa 28. Ci sono appunto prodotti, diciamo, un po' per tutti i gusti e per tutte le tasche. Io, signor Poli, la ringrazio della gentilezza e dell'accoglienza, allora a questo punto mi affido a lei, anzi così mi riporto qualche bottiglia sicuramente a casa. Grazie. Va bene, Grazie. intanto grazie. Okay. Vediamo quanto ho speso questa settimana a Monte Bondone. Albergo mezza pensione, ho speso 75 euro a notte per un totale di 450 euro. Per i pranzi ho speso in media 12 euro al giorno per un totale di 84 euro. La lezione di sci di fondo ho speso 35 euro, lo ski pass per tutta la settimana 125 euro, il noleggio scarpe, sci e bastoncini 70 euro, 50 euro per spese varie
Cari amici, anche questo viaggio è finito, io vi do appuntamento la prossima settimana da Andalo e Fai della Paganella. Mi raccomando, viaggiate insieme a me.